con quella vola cazzo con quella vola cazzo con il benelli voli ma sei fuori eh ma lui guida che pulito copiato un po' più vicino eh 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 io non ho detto niente io non ho detto niente l'hai detto te no perché figaro eri proprio lì no il problema è che dopo quando arrivi su cazzo te la impenna eh se sei indietro te la copi ma se sei tanto tanto vicino te la tira in piedi eh ti ricordi lo stefano lo faceva ancora meglio ma non riusciva a farlo però dopo non usciva così però cazzo partiva bello appoggiato che io invece non riesco a portare a troia appoggiato quando gli dai il colpo ma dopo devi tirartela dietro perché sennò ti parte su al contrario ma hai mai riuscito a partire puntato io anch'io ho puntato anche qua facevo fatica ho puntato ma con la ruota per terra non con la ruota già al centro eh mai imparato tu devi vedere il chicco, i tempi figaro tutte così ma poi si mettono lì su dei sassoni tu cazzo con le mani in tasca sembra che c'è qualcuno che gli tena su e hanno un equilibrio che comunque è perché schiacciano un casino il davanti eh perché è il problema che se non tieni schiacciato il davanti che lo tieni disteso il momento che gli dai la forcella torna indietro e partì al contrario eh tutti cotti eh tutti cotti belli tranquilli relax perché è un po' al buio che vengono i video perfetti se no vengono delle foto e adesso apriamo la bottiglia ma mi sa che non so tanto io non la devo bere non so se basta a tutti eh no io ce l'ho dentro in mezzo ai panetti del freezer quindi è fredda do un mezzo bicchierino a tutti ci sta esagera non fai mai un cazzo ma se ma ti riservi non devi arrivare a casa ma lasciamo lì se si ha fatto ah è vero Sono qua al postino, ma vuoi? No ma io faccio la 98 Tania A lui gliela vai a dire, figurati Figurati, parco diavolo Ma stai scherzando? Pensavo facessero la 95 A spampi Sono lì a Cantu, vado a Mariano, potevo andare a lenta Magari fai la V-Power Ma c'è ancora? Io la faccio in schistra Due euro al litro Due euro mi sembra Due euro Due euro Due euro Due euro